Il generale è da questa parte Dove siete? Scappello, grazie Prego, prego Ha scegato Il generale Baldighieri con il suo stato maggiore al completo Comodi, comodi Allora questo contratto di nozze lo vogliamo stipulare? Chi è lo sposo? Il generale ha molta fretta Ha avuto una giornata molto faticosa Inoltre sta dando la caccia ai briganti che impestano la zona Quindi non gli state a far perdere tempo che solite frescacce Tirate fuori lo sposo, andò sta? Eccolo qui E il barone Filiberto Tricò, altrimenti detto il Leopardo Oh ma che dici papà, è questo Fifi Sì, scusate, è il baffo che mi confonde Caro barone, la nobiltà sicula è quella parte della popolazione Su cui noi repubblicani contiamo maggiormente La presenza delle forze garibaldine nell'isola liberata È garanzia di sicurezza, di ordine, di legge Io generale Baldighieri lo prometto solennemente Tra cento anni in Sicilia non esisterà più brigantaggio Criminalità, malvivenza Un momento Quello non è il Leopardo, è il brigante Babalone, signor Giammerano Prendetelo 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 Figlioli miei, mi stanno inseguendo Perché vogliono obbligarmi a sposare la baffuta marchesina Difendete vostro padre da quei norschi individui Non vi preoccupare, li fermeremo noi Alzatevi Mi siete fatto male? Coraggio Raggiungiamo papà, vieni, vieni, vieni Generale E io cosa devo fare? Tenente, un garibaldino sa sempre quello che deve fare